la giornata è principalmente per quanto riguarda la muscolatura, quella lì che un po' sia agli uomini che, no, solo agli uomini, dai, le signore oggi le lasciamo, la parte qui soprattutto laterale del busto e della pancia. Allora, alcuni esercizi che potrebbero, proprio semplici, che potrebbero aiutare, come dire, il rafforzamento di questa parte. Il primo esercizio che io vi suggerisco è il seguente: mani come se dovessi stare in difesa nella box, contraggo bene, avvicino i gomiti a braccia flesse e faccio dei movimenti media intensità, bloccando il busto ogni volta che eseguo questo movimento. Il capo, come sempre, rilassato, spalle rilassate, e concentrate tutto lo sforzo su questo tratto. Pronti? Iniziamo. Almeno 30 secondi, gambe semipiegate. Sono esercizi un po' noiosi questi, 10. Mantengo l'addome. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Da questa posizione faccio delle flessioni laterali del busto, mantenendo però contratta la zona addominale, quindi in contrazione eseguo come se fossero delle oscillazioni, flessione, estensione, su, su, su. Pronti? 30 secondi. 5, 4, 3, 2, 1, gambe semipiegate. Contrai, su, dai, non mollare, su. Sentite se contraete la zona addominale qual è lo sforzo. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Ora, da questa posizione eseguo delle contrazioni monolaterali con delle spinte. Ne facciamo 10 a sinistra e 10 a destra. Pronti? 1, senza esagerare, senza provocare dolori alla colonna vertebrale, solo tu sempre in contrazione. 1, su, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cambio. 5, 4, 3, 2, 1, su. Sempre in contrazione, 1 rilascio. 1, vai, 5, 4, 3, 2, 1, su. Utilizzando il nostro magnifico divano, dalla posizione plank, questo l'abbiamo fatto tante volte già, il richiamo della gamba al petto. Attenzione, qui ognuno sceglie la propria velocità. Pronti? 30 secondi. Su, su. Dieci, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ho distrutto il tappetino. Un altro esercizio che potete fare quando state sul sofà è il seguente. Attenzione qui però al controllo e poi finiamo, Da questa posizione
Ve lo faccio vedere anche lateralmente, Forse sono riuscito a salvare il microfono oggi. Mi metto livello e zona della piega glutea a livello quasi del bracciolo del divano, del termine del divano. In appoggio sui gomiti e faccio delle flessioni di pochi gradi, da 90 gradi, su, spinte, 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 oppure solo una gamba, 1, 2, 3, 4, 5, senza mai andare oltre, altrimenti poi intervengono altri muscoli nella contrazione. Noi invece dobbiamo cercare di sollecitare la parte dell'addome. 1, il crunch inverso praticamente, su, ok.